La democrazia è qui la frase che ricordava a memoria, la democrazia è rinviata ad altre epoche e sarà pensata da capo da altri uomini, forse non più europei. L'ha definita una frase ottimistica, per me è una frase agghiacciante, cioè vuole dire che noi oggi nel continente Europa dove la democrazia è stata inventata, la democrazia moderna, attenzione, è stata inventata, in realtà questo sogno dove libertà e giustizia riescono a stare insieme non si è mai avverato. Professor Canfora, lei pecca? No, pecca di... Peccatore certamente, vediamo di quale particolare peccato, ma direi che possiamo cavarcela per brevità con l'aneddoto raccontato da Gaetano Mosca in un suo libro, una sua recensione tanti anni fa, 1912. Un anziano sta per morire e dice ai figli nel giardino c'è un tesoro, cercatelo, loro si affannano, scavano, non lo trovano, il giardino è dissodato, quella è la democrazia. Cioè il lavoro per qualche cosa, che è un, ripeto, un concetto dinamico al quale bisogna rassegnarsi. D'altronde il progresso non può negarsi che ci sia stato nonostante tutte le cadute. La democrazia antica era schiavistica, cioè funzionava perché c'erano masse di schiavi. A parte le donne, tra l'altro, messe... Peggio ancora, gli stranieri residenti, esclusi, cittadinanza un bene prezioso, a Roma erano un po' più larghi rispetto all'antica Grecia. Noi oggi certamente la schiavitù non l'abbiamo eliminata, è marginalizzata, è condannata, qualcuno la pratica nonostante tutto, e per fortuna ci si accorge di questo. Però è diventato il fenomeno planetario perché le democrazie, sistemi aperti, con elezioni, pluripartiti, eccetera, sono caratteristiche, sono state storicamente, il XIX, XX secolo, di paesi che a loro volta avevano dei mondi su cui dominavano. Quindi non più schiavistiche nel senso arcaico, ma con una dipendenza di altri mondi che aiutano a far funzionare e a star bene quelli che stanno in Europa. Sta ovviamente parlando del colonialismo, no? Che è uno dei lati bui dei meccanismi democratici europei, delle varie grandi potenze, Gran Bretagna, Francia, Germania, Guglielmina.